Vieniere Porco Dio Questa staccata è stata estrema Che ascari Porco Dio Rabbiosissimo Ferrari Che cazzo c'è sta porco Dio Ehi fratello anche tu qua Come vieni Tirana al banino No Come fan codio Già si ride Che sarebbe Sua madre è puttana a sborrare Ecco un'altra curiosità L'allenamento Per il tuo fisico Fai palestra Durante la settimana O comunque ti alleni Qui nel tuo motorhome No L'allenamento Sono chiavare Guarda non è che c'è tanto da vedere Con uno stile di moto così Come vedi qua C'è uno stile di fisico del genere Può accompagnare solo Ok Sono vivo La macchina è distrutta Ah Bart Ve l'ho detto Io ce la Farei tutto per fare con voi Ho distrutto la macchina Spero che mi prendete Addio Saxo Sì in effetti A chi capita Di soffrire A chi Scusate sono molto emozionato Non si preoccupa Cioè A chi capita Una cosa di queste qui E' veramente La morte civile Questa è benzina No no Io mi do fuoco Se lei non legge questa cosa La leggo La leggo La leggo La leggo Non voglio che fa quelle cose lì Eh Non voglio che fa quelle cose lì Eh Non voglio che fa quelle cose lì Eh Ti voglio bene Non vuoi che le fai più Va bene Non voglio che fa quelle cose lì Eh ti voglio bene e non vuoi che le fai più va bene non voglio che fa quelle cose lì